Oggi raga sono qui per dirvi una cosa. Sono appena tornato da un giro col Duke, forse lo potete capire dai miei capelli un po' ambigui. Ho montato una cosa al Duke, ho fatto l'ennesima modifica ed eccola qua. Sprintfilter ragazzi, Sprintfilter, e ho comprato un altro aggeggino che vi faccio vedere subito. Questo è il nuovo microfonino che ho acquistato di DJI, il Mic Mini, magnetico con le clip, potete attaccarlo un po' dove volete. Con questo dispositivo lo attaccate al cellulare ad esempio, e infatti nel video che vedrete con il Duke che ho registrato si intravederà. E figata, lo regolate un po' da qui, un po' dall'app e fatemi sapere come si sente. Devo solo trovare il modo di infilarlo nel casco per la voce, ma direi che è già tanta roba. Adesso vi lascio il giro con lo Sprintfilter e il microfonino nuovo. Fatemi sapere come va, come vi sembra e se vi piace l'audio. Cerchiamo di organizzarci per infilarlo nel casco. Ciao!